5, 4, 3, 2 1, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 4, 5, 5, 5, 6, 6, 6, 7, 9, 10, sinistra interno, destra 3, sinistra 6, attento a 3, 30, destra 3 a meno, sinistra 4, stringe, subito a destra, sinistra 5, attento a 3, 30, sinistra 2, attento a 4, destra e sinistra, in piano, destra 3, sinistra 4, 30 ritardo a volito resta 3 sinistra 3 per rumore resta 4 meno e ritardo a volito resta 4 meno per sinistra 5 attento di finta 4 meno un'altra cosa e resta 4 meno 30 40 sinistra 5 a 4 scivolante per attento desta 6 su non fa 4 sinistra 2 50 ok